Ciao ragazze, nuovo video dedicato al Natale. Questo di oggi mi sta particolarmente a cuore perché è una mega collaborazione proposta da Lella J 1005, Antonella, una ragazza che io seguo con piacere sia qua su YouTube che su Facebook, la quale ha ideato questa collaborazione intitolata We Love Christmas, make-up o nail art a seconda di quello che ciascuna di noi proporrà. Siamo tantissime, credo più di 20, nell'info box di ciascuna di noi, quindi anche di questo video, troverete la lista esatta di tutte le partecipanti. Mi raccomando, seguiteci tutte. Il make-up tutorial che vi propongo oggi non è quello del trucco che sto indossando, ma di un trucco un pochino più complesso, se vogliamo, e colorato. Utilizzerò proprio i colori che preferisco durante le feste natalizie, che sono il verde e il rosso essenzialmente. Per cui ragazzi, adesso vi lascio al make-up tutorial. Se non ci vediamo prima, insomma, come si dice in questi casi, auguro comunque a tutte voi un sereno Natale e un felice anno nuovo. Comunque sia, poi farò probabilmente un video di auguri più specifico. Vi auguro buona visione, fatemi sapere cosa ne pensate e se vi fa piacere ci vediamo al prossimo video. Ciao! Ad eccezione del primer occhi, che è la Shadow Primer Potion della Urban Decay e di qualche altro prodotto che vedrete dall'opera, tutti i trucchi che utilizzerò nel make-up tutorial sono della Clinique Cosmetics. Dalla palette di Elegantissimi, prelevo innanzitutto Butterfly e lo applico sulla palpebra mobile per creare una base neutra ed omogenea sulla quale lavorare dopo. Con il pastello marrone Ebano, creo ora una linea imprecisa all'angolo esterno e fino a metà della piega dell'occhio, andandola poi a sfumare con il pennellino a penna 219 di MAC. Con il pennello London Blending prelevo adesso sempre dalla Elegantissimi Peluche e lo applico sulla matita precedentemente sfumata, dapprima picchiettando e poi iniziando già a sfumare il colore. Procedo nella sfumatura prima con il 217 di MAC e poi con il 224. Utilizzo Etoile come illuminante nell'arcata sopraccigliare. Con il pennello ad ombretto di neve, spruzzato di nebbia fissante, prelevo dal suo tappo questo bel pigmento verde glitterato che è Jungle e lo applico sulla parte di palpebra mobile rimasta neutra. Con l'eyeliner in glitter della Kiko, il numero 01, vado a creare adesso un effetto più natalizio per questo make-up, applicandolo inizialmente sull'illuminante dell'arcata sopraccigliare. E poi all'angolo interno dell'occhio per creare un punto luce. Con il pastello Ebano delineo la rima ciliare inferiore, applicandolo dapprima in maniera diretta e poi sfumandolo con il 219 di MAC. Applico ora sopra il pigmento verde Jungle. Continuo a delineare la rima ciliare inferiore con l'eyeliner in glitter nella parte più interna. E intensifico lo sguardo con il True Cold di Pupa applicato sulla rima interna dell'occhio superiore e inferiore. Come eyeliner utilizzo lo Smart Liner di Sephora, creando una linea più sottile e precisa possibile sulla rima ciliare superiore. E concludo il trucco occhi piegando le ciglia e applicando il mascara nero Vamp di Pupa. Come fondotinta utilizzo la Coverage Mineral Foundation che applico col Kabuki su tutto il viso e con l'Ibuki nella zona del contorno occhi.
come blush utilizzo questo dai toni caldi della Mega Palette di Sephora e lo applico sulle guance con il pennello Disco Blush. Volendo applicare sulle mie labbra un lip gloss rosso, per evitare che si inserisca nelle pieghette del contorno, creo un sigillo con perfettina, la Lip Contouring Pencil, sfumandola poi con un cotton fioc per non creare troppo stacco. Il lip gloss che applicherò sulle mie labbra è questo rosso di Maybelline New York che si eroga girando la parte inferiore del flacone. Lo prelevo con un pennellino per labbra, lavorandolo sul dorso della mano e applicandolo successivamente sulle mie labbra. E questo è il risultato finale. Io spero vi piaccia, vi mando un bacione e vi auguro buone feste a tutti!